Chiaro, vista in vista, pronto a cominciare. Programma basso. Spiato. Controlli. Piscino. Guarda la mia piscina. Guarda la mia piscina. Guarda la mia piscina. Per negativo. Vengo per la Unida. Scusa. Vengo per la Unida. È molto variabile là. Però io ho partito che... Sto arrivando sul campo. Sì, Fede, forte e chiaro. Decollati. Piccola pioggia sul campo. In realtà io vedo bene l'aeroporto. Torre dell'acqua e quant'altro. Adesso siamo... Confiato. Guarda, stiamo adesso a 1000 piedi. Dovresti vederci ovest-este del campo. Infiato. Ci metto a mio linea. Marginal D&C. Premmo. Stiamo a 1500 adesso, ma non vediamo lontano, onestamente. 245. Ora... Se vuoi faccio un passaggio sbattendo le ali per tornare direttamente indietro. Sarà a 500 piedi quota minima.